Il bruxismo nei bambini è un fenomeno autolimitante, senza sintomi significativi, non correlato al bruxismo in età adulta. Cioè un bambino che bruxa non necessariamente bruxerà da adulto ed è presente in circa il 20% della popolazione infantile. Il bruxismo è legato allo stato psicoemotivo dell'individuo o come somatizzazione di stati di stress o di disagio psicofisico, ma non è neanche escluso che in una certa percentuale di casi possiamo avere anche delle alterazioni dell'occlusione, cioè della chiusura dei denti.